Vabbè senza offensivo scitte, Kuro ne esce fuori come al solito Lavoro non trova sul fondo, non riesce ad andare, si incarta, deviata, si batte la per mista, una finta, un fade away, non va, offensivo ancora di scitte Oh, tipo dall'angolo, non va, lungo Che troia, niente, vedi la camera Esci No, difensivo di Kuro, spara nella tripla, spara nella scopla Stavolta la drammatica Stavolta la scopla Stavolta la scopla, niente, non so mai nesta, non c'è giù Oh, dai devi scopla Mi sono finte Oh, finalmente, devi andare a tranquillazione, vai Un fallo Vabbè la prima cosa? Bella cosa c'è E io E io Ciao a stare là di gente stilosa Fate un bel, e io Fate un bel, e io E io Uno a uno, eh Chi lo vince il titolo? E' il campion gioco tutte le spalle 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 E' il campion gioco E' il campion gioco Acpetto a tutti il Mariannetto E' il campion gioco lease la situation Malo se ad failed Samo,OP Si è andata Grazie. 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 La spazio è schiai su questa futta. La spazio è schiai qua su. È un bel utile. È un bel utile. È un bel utile. La spazio. È un bel utile. È un bel utile. È un bel utile. È un bel utile. Stiamo un bel utile. Mi m'è da un aperto. Io li ho sottile. Ma fai la spazio. Mi sono un bel utile. Non so, ma non so, ma non so. The man! Back on this, guys! Hey! Wow! Wow! I've been too late, so... Oh, oh! Oh, yeah! Oh, oh! Oh, yeah! Oh, yeah! Oh, yeah! Oh, yeah! Oh, yeah! Falloso, falloso! C'è dell'agonismo nell'aria! Grosso agonismo! Oh! C'è la balla! È! C'è la balla! È, è la balla, ma... C'è la balla! Noi! Non è che la balla! Vabbè! È! Non c'è la balla! Vabbè? E? Eh? Sì! Sì! Ovvero! Vabbè! Vabbè! Perché sì! Vabbè! Vabbè di sì! Vabbè! Il ragazzo! Il ragazzo! Il ragazzo! Non ce ne? Non ce nevole! Il ragazzo! Non ce ne? Il ragazzo! «識 de la tarpa !» «Falto!» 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 « REVALMATO?» Grazie a tutti. Grazie.